Santo Rosario. In onore della Madonna di Cornabusa. Nel nome del Padre. Del Figlio. E dello Spirito Santo. Amen. O Dio vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio. E dallo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Vieni, Spirito Santo. Manda a noi dal cielo. Un raggio della tua luce. Vieni, Padre dei poveri. Vieni, Datore dei doni. Vieni, Luce dei cuori. Vieni. Consolatore perfetto. Ospite dolce dell'anima. Dolcissimo sollievo. Nella fatica, riposo. Nella calura, riposo. Paro. Nel pianto, conforto. O luce beatissima. Invadi nell'intimo. Il cuore dei tuoi fedeli. Senza la tua forza. Nulla è nell'uomo. Nulla senza colpa. Lava ciò che è sordido. Bagna ciò che è arido. Sana ciò che è sanguina. Piega ciò che è rigido. Scalda ciò che è gelido. Drizza ciò che è sviato. Dona ai tuoi fedeli. Che solo in te confidano. I tuoi santi doni. Dona virtù e premio. Dona morte santa. Dona eterna gioia. Amen. Alleluia. Credo. Io credo in Dio, Padre Onnipotente. Creatore del cielo e della terra. E in Gesù Cristo, suo unico figlio. Nostro Signore. Il quale fu concepito di Spirito Santo. Nacque da Maria Vergine. Patì sotto Ponzio Pilato. Fu crocifisso, morì e fu sepolto. Discese agli inferi. Il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo, sieda alla destra. Di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo. La Santa Chiesa Cattolica. La comunione dei Santi. La remissione dei peccati. La risurrezione della carne. La vita eterna. Amen. Atto di dolore. Mio Dio. Mi pento. E mi dolgo. Con tutto il cuore. Dei miei peccati. Perché peccando. Ho meritato i tuoi castighi. E molto più. Perché ho offeso te. Infinitamente buono. E degno di essere amato. Sopra ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto. Di non offenderti mai più. E di fuggire. Alle occasioni prossime del peccato. Signore, misericordia, perdonami. Gloria al Padre e al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era in principio ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Padre nostro. Che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo. Ai nostri debitori. E non abbandonarci. Nella intentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Aveo Maria. Piena di grazia. Il Signore è con te. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria. Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Aveo Maria. Piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria. Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Aveo Maria. Piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria. Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era in principio ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Mio amato Gesù. Davanti alle persone della Santissima Trinità. Davanti alla nostra Madre del Cielo. E a tutta la Corte Celeste. Offro. Secondo le intenzioni del tuo cuore eucaristico. Secondo quelle dell'Immacolato Cuore. Di Maria Santissima. Tutta la mia vita. Tutte le mie sante messe. Comunioni. Opere buone. Sacrifici e sofferenze. Unendole ai meriti della tua Santissima Madre. E della tua morte sulla croce. Per adorare la gloriosa Santissima Trinità. Per offrirle riparazioni per le nostre offese. Per l'unità della nostra Santissima Madre Chiesa. Per i nostri sacerdoti. Per le buone evocazioni sacerdotali. E per tutte le anime sino alla fine del mondo. Ricevi. Gesù mio. La mia offerta di vita. E concedimi la grazia. Di perseverare fedelmente. Sino alla fine della mia vita. Amen. Maria. Madre di Gesù e Madre nostra. Ti ringraziamo. Perché sempre accompagni il nostro cammino. Con l'amore gratuito. Fedele. Misericordioso. Ed universale. A te regalato da Gesù crocifisso. Donaci. Di accogliere con il tuo affetto. Gesù. Morto e risorto per noi. Di ascoltarlo con la tua disponibilità. Di seguirlo con la tua fiducia. Di testimoniarlo con la tua gioia. Affidiamo a te. Le nuove generazioni. Aiutale a scoprire in Gesù. La pienezza della vita. Dell'amore. Della gioia. Assecondando con gratitudine e fiducia. La chiamata. Che gli rivolge ad ogni persona. Sostieni le nostre famiglie. Nell'accettarsi. Con amore gratuito. Nell'ascoltarsi con rispetto e attenzione. Nel condividere la tua tenerezza misericordiosa. Consola i sofferenti. Donando loro la certezza. Che tu mai li abbandoni. Aiuta le nostre comunità. A divenire sempre più. Scuola di preghiera. E casa della carità offerta a tutti. Amen. O mia colomba. Che stai nelle fenditure della roccia. Nei nascondigli dei dirupi. Mostrami il tuo viso. Fammi sentire la tua voce. Perché la tua voce è soave. Il tuo viso è incantevole. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. O mia colomba. Che stai nelle fenditure e della roccia. Nei nascondini. Nei nascondi. Nei nascondigli dei dirupi. Nei nascondigli dei dirupi. Mostrami il tuo viso. Fammi sentire la tua voce. Perché la tua voce è soave. Il tuo viso è incantevole. dolce vergine di cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce vergine di cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce vergine di cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce vergine di cornabusa. Il mio cuore per te brucia. O mia colomba. Che stai nelle fenditure della roccia. Nei nascondigli dei dirubi. Mostrami il tuo viso. Fammi sentire la tua voce. Perché la tua voce è soave. Il tuo viso è incantevole. Dolce vergine di cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce vergine di cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce vergine di cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce vergine di cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Il mio cuore per te brucia. Dolce vergine di cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce vergine di cornabusa. Il mio cuore per te brucia. O mia colomba. Che stai nelle fenditure della roccia. Nei nascondigli dei dirubi. Mostrami il tuo viso. Fammi sentire la tua voce. Perché la tua voce è soave. Il tuo viso è incantevole. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. O mia colomba. Che stai nelle fenditure della roccia. Nei nascondigli dei dirupi. Mostrami il tuo viso. Fammi sentire la tua voce. Perché la tua voce è soave. Il tuo viso è incantevole. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. Il mio cuore per te brucia. Dolce Vergine di Cornabusa. O mia colomba. Che stai nelle fenditure della roccia. Nei nascondigli dei dirupi. Mostrami il tuo viso. Fammi sentire la tua voce. Perché la tua voce è soave. Il tuo viso è incantevole. Salve o regina. Madre di misericordia. Vita, dolcezza. Speranza nostra, salve. A te ricorriamo esuli figli di Eva. A te sospiriamo gementi e piangenti. In questa valle di lacrime. Or su dunque avvocata nostra. Rivolgi a noi quegli occhi tuoi misericordiosi. E mostraci dopo questo esilio Gesù. Il frutto benedetto del ventre tuo. O clemente. O pia. O dolce Vergine Maria. Vergine Santissima. Che scegliendo a tua dimora. La caverna scavata dalla natura. Nel fianco dei nostri monti. Ti presentasti agli abitanti di questa valle. Da te prediletta. Simile alla colomba. Che si fabbricò il nido. Tra i nascondigli di una roccia. Fa che le anime nostre. Inseguite e cercate a morte dal demonio. Trovi in o sempre rifugio e salvezza. Nella tua effigie. Protette e difese dalla tua potenza. E per meritarci questa grazia. Noi ti promettiamo. O Vergine Pissima. Che frequentemente. Solleveremo con lo sguardo. La mente ed il cuore. Verso la tua benedetta dimora. Sicuri coi sì che ci verrà facilitata la via. Che conduce a Gesù. Salvezza nostra. Quando ci sovrasti un pericolo. O quando il nemico ci trami le sue mortali insidie. Amen. Nel nome del Padre. Del Figlio. E dello Spirito Santo. Amen.